Benvenuti in questo nuovo video dove vi racconterò del breve ma intenso viaggio nell'Inghilterra dei motori. Ho percorso centinaia di chilometri in auto per raggiungere alcune delle mete più interessanti del motorsport d'oltremanica, girando per le highway della Gran Bretagna, a bordo di un'arrogantissima Honda Civic Type R. In questo primo video vi mostrerò le bellezze di Southampton per poi catapultarvi nel circuito di Brands Hatch, uno dei luoghi più amati dagli appassionati come noi. Restate connessi e seguitemi in questo nuovo viaggio. Questa è Southampton, il luogo d'inizio della nostra avventura. Una splendida cittadina portuale che incarna perfettamente lo stile britannico. Nuovo e antico si mescolano alla perfezione e gli edifici storici della città sono capaci di riportarci in un'altra epoca. Durante la Seconda Guerra Mondiale i bombardamenti hanno parzialmente raso al suolo la città, cambiando per sempre il suo aspetto. Oggi possiamo ammirare la modernità degli edifici con il loro design futuristico integrarsi nello sfondo delle mura antiche che per secoli hanno difeso la città, costruite nel 1300 per far fronte alle incursioni francesi. Purtroppo non resta nulla dell'antico castello se non una targa informativa, ma è d'obbligo una tappa al Red Lion, uno dei più antichi pub d'Inghilterra, fondato alla fine del 400. Il locale è veramente sui generis, le travi di legno sono annerite da secoli di fumo e fuliggine e i pavimenti sono tutti storti. Se volete visitare un posto tipico, passate di qui. Altra meta interessante è la chiesa di San Michele Arcangelo, in cui troviamo delle antiche tombe e una fonte battesimale in marmo nera vecchia di 1000 anni, sopravvissuta ai bombardamenti. A pochi passi poi c'è la Holyrood, un'altra chiesa antica distrutta dai bombardamenti ma che non è stata ricostruita, che sotto il campanile custodisce delle targhe commemorative ai caduti in guerra e un monumento al Titanic, che partì proprio da Southampton per quello sventurato viaggio di oltre un secolo fa. Anche i pellegrini della nave Mayflower partirono da qui e per chi fosse interessato all'argomento la città è disseminata di memorial e musei. Ma adesso chiudiamo la parte storica. Partiamo l'indomani verso il circuito di Brands Hatch. Ed ecco lo splendido mezzo che ci porterà in lungo e largo in giro per l'Inghilterra. Questa bellissima Honda Civic Type R FN2 del mitico Aurelio. Sentite un po' come suona, nonostante sia ancora un po' fredda. Presentazioni fatte, si prosegue lungo la M3 in direzione Londra per raggiungere la nostra meta giornaliera. Le autostrade inglesi sono gratuite e girare il paese non costa come da noi in Italia, tuttavia il fondo stradale non è sempre liscio e regolare, ma a caval donato non si guarda in bocca, come si suol dire. Per sgranchirci un po' le gambe, facciamo una veloce colazione, rigorosamente all'inglese. Una gravy, una salsina, dentro pasta sfoglia. Ottimo. E poi ovviamente abbinato al cappuccino che è top. Ecco, sto provando questo, abbiamo detto, steak slice. steak slice. Devo dire, è buono, ci sta. Non ho capito bene che cos'è, ma è buono. Sembra goulash. È molto buono. Tipico alettone da colazione inglese. Sì. Con tanto di MotoGP. Ma finalmente, dopo tanta strada, giungiamo alla nostra meta, il circuito di Brands Hatch. Eccoci a Brands Hatch, un circuito fantastico, storico che ho sempre voluto visitare da tutta la vita, perché l'ho sempre visto nei videogiochi o in TV vedendo le gare. Questo è un circuito che ha ospitato tanti anni fa anche la Formula 1, ha ospitato e continua ad ospitare la Superbike britannica.
Ed oggi qui siamo venuti grazie al buon Aurelio che mi ha fatto un po' da cicerone, e dopo vedrete anche una sua spiegazione di una moto da gara. Mi ha portato qui in questo posto dove oggi stanno facendo dei campionati amatoriali che sono molto molto belli e ti fanno capire proprio la passione che c'è qui in Inghilterra, un po' questo mondo del motociclismo in cui non ci si prende troppo sul serio. Vedo anche ragazzi molto giovani con le famiglie che vanno lì con moto anche economiche e si mettono in gioco, si divertono, quindi un mondo veramente tutto da scoprire. E vedrete delle bellissime auto che sono esposte qui al circuito di Brands Hatch, e anche c'è la possibilità, se venite a visitarlo, di fare delle experience con delle vetture da rally, perché qui vicino ci sono anche dei circuiti da rally, quindi godetevi questo video. Questa giornata di gara è dedicata ai piloti amatori, si susseguono diverse sfide di numerosi campionati in corso, dalle moto due tempi d'epoca alle super sport fino ai sidecar. Essendo gare per lo più dilettantistiche, si respira un'area di passione e divertimento. Vedo padri e figlie nei paddock preparare le proprie moto per poi buttarsi in pista, correndo in differenti categorie. Non importa avere un fisico atletico o una moto d'ultima generazione, bastano 2 o 3 ruote, un motore, dei buoni freni e tanta voglia di andare in moto. Mamme, figlie, sorelle, fratelli, nipoti, sono tutti lì a godersi una giornata all'aria aperta. Nonostante questo, prima di una gara si respira una certa elettricità nell'aria. Le gare sono disputate da amatori, i campionati sono combattuti, ma non ci si prende sul serio come nelle categorie più blasonate. Eppure, resta uno sport pericoloso. I rischi che si corrono su una moto da corsa sono gli stessi per tutti, professionisti e non. Gli amici e i parenti guardano con apprensione la partenza e incrociano le dita fino a che non è conclusa. Per fortuna la giornata trascorre in spensieratezza, solo qualche uscita di pista, ma tutti i piloti tornano interi dai loro cari. Tuttavia, tra di loro qualche professionista c'è. Nella categoria Supersport c'è un certo James, che ho avuto il piacere di conoscere, un ragazzo taciturno con lo sguardo determinato, giovane ma già veterano di tante battaglie. Quello che mi ha colpito è il suo sguardo dopo la gara. Non incrociava quello di nessuno. Era come assorto nel suo mondo, era come se fosse ancora su quella moto. Forse pensava degli errori commessi, al rammarico di non aver vinto, o semplicemente era l'effetto dell'adrenalina ancora in circolo. Avevo quasi il timore di avvicinarmi. Uno sguardo che non dimenticherò mai. In questo momento siamo nel paddock del Bull Racing Team qui a Brands Hatch e come vedete c'è questa
Ninja ZXL con cui corrono nella categoria 600 e nella categoria 1000 invece corrono con quella splendida MV Agusta 800. Adesso ci facciamo spiegare dal mio carissimo amico, nonché meccanico ed ex meccanico di moto da corsa, Aurelio, che ci spiega un pochino come funziona questa Kawasaki. La Kawasaki è in fin dei conti la stessa base con cui corrono anche in Supersport nel VSB. Bene o male è rimasto ben poco della versione stock. Come vedete, carbonio ovunque, scarico completo SP, che è un'azienda inglese, e modifiche che vengono fatte su questi motori soprattutto riguardano sulla testa, quindi spesso vengono anche cambiate gli alberi a camme. E per quanto riguarda il frontale possiamo vedere ovviamente tubi in treccia della Hell Performance, pompa Brembo RCS da 19 mm, e freni della Breaking, quindi orgogliosamente italiani, e sono dei dischi prototipo che la Breaking produce solamente per la Supersport. Come potete vedere c'ha delle alette di dissipazione, sono simil margherita perché il profilo è margherita, però ha delle alette che dissipano il calore molto meglio di un disco margherita, oltre anche a questi intagli che servono per rilasciare tutti quelli che sono i gas che si creano all'interno della pasticca. Sono ovviamente più grandi di quelli originali, si può vedere soprattutto dagli spessori di 5 mm, quindi sono più grandi di 1 centimetro in totale. Dicevi di queste modifiche che vengono fatte per evitare di perdere fluidi in pista. Sì, le legature sono una cosa importantissima e vengono controllati prima di ogni gara. Vengono fatti dei controlli dai Marshall e le legature devono essere abbastanza tese, non devono essere troppo larghe, e appunto perché in caso di caduta o comunque in caso di vibrazioni i tappi di scarico e di carico dell'olio possono aprirsi, quindi questo evita la fuoriuscita di liquidi. Anche nel radiatore, ad esempio, non viene utilizzato liquido radiatore, quindi un mix appunto di glicole, quello che sia, viene utilizzato solamente acqua distillata perché appunto in caso di caduta il radiatore spesso può essere che si può rompere e rilascia semplicemente acqua e non può essere dannoso, non diventa dannoso anche per gli altri piloti. Perfetto, grazie mille Aurelio. La giornata è stata intensa e stancante e ci aspettano 2 ore di auto per il ritorno. Ci concediamo un po' di riposo. Se il video ti è piaciuto, metti like e iscriviti. Grazie per la visione e ci vediamo al prossimo video.